andiamo snelto vai via, ti fai avanti ti fai andare fuori non ti può venire il macendrio semmo si è pericolo vai dritto che ti conviene darvi dritto eh sì il macendrio semmo si è casinato ti che fa? va tranquillo vai divertite i patenti dovrei mettervi in c***a in c***a di c***a che gira che gira tutto il mondo in questa maniera ti vuoi madre ti vuoi madre ti vuoi madre